È una festa a livello nazionale e siamo molto orgogliosi di questo, insomma è un punto di riferimento ormai per tante famiglie, ogni anno arrivano in migliaia con camper o anche in camper in particolar modo, ma in ogni modo. Ed è una festa che coinvolge le antiche tradizioni, queste Befane che dalla mattina alla sera girano in mezzo alle vie della città, insomma riportano proprio il sapore della festa, quella antica, della tradizione. Quest'anno è la 27esima edizione della Befana e anche quest'anno siamo pieni di novità, la festa si è allargata, sarà molto più grande e ci saranno tante novità, anche a partire dalla discesa che non sarà più solo una o due, ma saranno tre discese per giornata. Ci saranno tanti laboratori, tanti spettacoli, tre giorni di tanti giochi e tanta allegria, insomma, aspettando la Befana. Un grande evento che catalizza migliaia di turisti e che soprattutto dà un'economia al nostro territorio molto importante, perché tanti turisti che provengono da tutta Italia si fermano a comprare i prodotti, si fermano a dormire, si fermano a mangiare e si fermano anche a visitare i nostri borghi. Non è solo una vittoria per Urbagna, ma è una vittoria per l'intero territorio, perché tutti i turisti che vengono, che sono venuti e che verranno, danno un'economia al nostro territorio. Quindi un importante evento che è cofinanziato dalla Regione Marche, da un nostro main sponsor che è LC e Villa Lacerbara, che ringraziamo veramente di cuore, perché solo uniti, solo insieme possiamo essere vincenti. La festa nazionale della Befana è un esempio che racchiude e chiude tutti gli eventi, ma è una festa che tradizionalmente è la più importante del centro Italia, ma io direi quasi a livello italiano una festa così ben organizzata, così ben gestita e soprattutto un evento che da altre parti non si vede. Quindi abbiamo un grandissimo successo e soprattutto un grande orgoglio per i nostri volontari che organizzano un evento che catalizza migliaia di turisti e che soprattutto è propulsore per un'economia del nostro territorio.